E che roba Buon Natale? Sono? Vogliamo sapere Dì come chi chiami, quante riempie, cosa vorresti? All'inizio, te l'è, volevo volare una babbola che cammina, che spalla, bofrussa Ma Buon Natale si spaventa così eh Poi cosa vorresti? Amo scusa, mi spieghi sui ma per... abbiamo spento la scufa Poi? No, no No